Eccoci qua ancora in diretta dal Museo del Mare, il Museo Galata per Truman TV a raccontare questa 2 giorni di convegno internazionale. Tabarca, l'oltremare genovese, terre e comunità identitarie. Siamo qui con la professoressa Luisa Piccino dell'Università di Genova, grazie per essere con noi. Io vedo il titolo del suo intervento, L'oro rosso di Tabarca. Intuisco qualcosa, però me lo deve spiegare lei. Grazie, buongiorno a tutti. L'oro rosso di Tabarca cos'era? Era il corallo rosso che all'epoca abbondava nelle acque tabarchine e lungo le coste nordafricane, ed è il motivo principale che spinge i genovesi a iniziare a pescare in quelle acque e poi a creare degli insediamenti stabili per sfruttarle maggiormente, e da lì nasce la storia che andremo a raccontare in questa 2 giorni di convegno. Ecco, il corallo, mi corregga, è pubblicamente in diretta, sono sotto esame, però voglio dire, questo tipo di pesca, questo tipo di lavoro per questi signori, no? Voglio dire, che si immergevano, era una vita un programma. Era una vita molto dura, tant'è vero che studiando la documentazione relativa alla presenza dei pescatori che, come sappiamo, arrivavano da Pegli, Multedo e dintorni, studiando la documentazione che parla della loro vita lì, era una vita molto dura, anche perché a Tabarca nelle coste barbaresche si pescava tutto l'anno, quindi con qualsiasi tempo loro uscivano in mare. Quando il tempo lo consentiva restavano in mare anche una settimana senza tornare a terra, quando il tempo non lo consentiva facevano ritorno a terra con il pescato, che veniva poi pulito, messo nei magazzini di Tabarca e ogni 3-4 mesi inviato a Genova, dove poi veniva venduto per la lavorazione e poi distribuito e rivenduto in tutto il mondo. Ecco, insomma, questo è anche poi il lato interessante, perché poi il lato economico, incroci di storia, incroci di famiglie, i Lomellini, ma anche i Grimaldi. Esattamente, la cosa interessante è che inizialmente questa attività di pesca vede coinvolti non solo i Lomellini ma anche alcuni esponenti della famiglia Grimaldi, che evidentemente tra l'altro erano legati all'epoca anche ad Andrea Doria, erano tra i finanziatori della Corona di Spagna e quindi si interessano e partecipano quantomeno nelle prime fasi a questa iniziativa, ma qua e là la loro presenza ritorna, è meno nota di quella dei Lomellini ma da studiare ancora. E lei lo farà appunto nel corso del suo intervento, L'oro rosso di Tabarca. Grazie professoressa per essere stata con noi. Grazie a voi. Equipaggi, quando arrivano a Carloforte, per noi è una grande festa. Pensate che quando attraccano le navi in banchina noi li accogliamo con l'inno d'Italia, quindi più fratellanza di questa credo non possa esistere. Io mi fermo qua, domani vado uscire un po' dessus, come dicono gli altri, però lo farò con grande piacere e quindi vi abbraccio tutti molto fraternamente. Grazie. C'è la signora di Nuova Tabarca, lo so qui, se ha piacere di venire a fare un saluto saremo onorati, grazie. Grazie, molto spontaneamente vi saluto, noi ringraziamo per l'invito, con tanto piacere siamo arrivati da Como. Io ho un po' l'accento tedesco, metto spagnolo perché i miei sono di Alicante
Sì, la Isla Tabarca sempre era la nostra isola vicino a casa. Adesso vivo a Como con un marinaio. Sì, molto interessante, mi commuovo molto, molto emozionante. E siamo qui per scoprire la vera storia. Grazie. Bene, prima volevo fare un ricordo. Tra le persone che sono apparse nel docufilm c'era il professor Lorenzo Toto, che da poco è mancato, ci faceva piacere ricordarlo perché è molto sensibile a questa iniziativa. Era veramente un grande Il prossimo passo della giornata odierna è la mostra che c'è su al primo piano della Saletta dell'Arte. Una mostra che sarà qui al Galata fino al 17 di febbraio. È una mostra divisa in tre parti, se poi andremo a vedere su. Ci sono tre parti, la dividono. Una prima parte è legata alle Reiche, che sono la tradizione, le nostre radici. Una parte... Allora, eccoci qua nuovamente in diretta dal Museo Galata, il Museo del Mare, che ne racconta l'epopea per questo convegno internazionale su Tabarca, l'oltremare genovese. Franceschetti è venuto a portare, voglio dire, proprio testimonianza, no? Di questo, a questo convegno. Stiamo guardando il mare e insomma la testimonianza appunto dei grandi ambasciatori. Beh, è una bellissima giornata oggi, ricordiamo il 1542 delle 300 famiglie genovesi che si trasferirono a Tabarca, sono pegliesi che decisero di spostarsi per poter curare quello che è il commercio del corallo, che è stata una cosa importantissima nello spirito dei commercianti genovesi. I genovesi sono sempre stati commercianti, lo sono ancora e lo spirito nostro è questo. Erano ambasciatori di Genova nel mondo. Erano già ambasciatori di Genova, io ho il piacere di coordinare questa rete dei 192 ambasciatori di Genova nel mondo che sono collocati su ben 4 continenti, no? Tutte persone che hanno reso lustro alla nostra terra e che, alla quale è stato dato il messaggio da parte del sindaco di muoversi per attrarre investimenti sulla nostra città, investimenti nel campo commerciale, primario assolutamente, quello finanziario, quello intorno al mondo del porto, della logistica, dello sport e nel mondo più moderno anche della tecnologia, perché comunque la tecnologia è un qualcosa che in questo momento sta trasformando la città attraverso un mix tra le sue bellezze, i suoi monumenti, la sua cultura e la tecnologia che permette poi di promuoverla in tutto il mondo e di attrarre investitori che vogliono scoprire quanto Genova è in grado di produrre per il mondo intero. Ecco, le chiedo questo invece, lei sa che cosa andiamo a portare nel mondo, però i suoi ambasciatori, poi che feedback di ritorno le danno quando magari vi sentite, vi incontrate rispetto all'esperienza, come viene percepita e recepita Genova nel mondo? Ma come tutti i genovesi, io sono stato 12 anni all'estero, prima in Stati Uniti e poi in Corea del Sud. Noi abbiamo questa vocazione del masse che penso, no? Quindi più ci si allontana e più si sente la nostalgia della nostra terra. Bene, tutti i nostri ambasciatori che sono in giro per il mondo hanno voglia di essere protagonissimi per portare un qualcosa su Genova, per quello che riguarda la propria esperienza e quello che viene chiamato dagli americani il give back. No? Quindi restituire qualcosa, siamo tutti volontari ovviamente, e quello che ci accomuna è la passione per la nostra città. Ognuno ha avuto la sua storia, la sua esperienza, ma io ne sento costantemente che mi chiamano, propongono idee e noi tutti stiamo cercando di metterle assieme, stiamo organizzando e stiamo cercando di portarle come valori a Genova. E lei è venuto a portare questi valori anche a questo convegno. Grazie per essere stato con noi.
E poi ci sono anche un po' dietro le quinte, il nostro gestore CNS Aditus, la cooperativa socioculturale, Davide che è dietro là, che fa l'uomo che manda i filmati, Andrea da Dalmazio che fa con Ender Arts la parte della comunicazione, e quindi è importante queste cose. Quindi adesso vi invito a salire al primo piano e avremo l'inaugurazione della mostra. 10 minuti di pausa e poi quindi inaugureremo la mostra. Grazie. Eccoci qua ancora in diretta dal Museo del Galata, il Museo del Mare. A questo punto c'è un passaggio di consegna tra il sottoscritto che ha condotto l'intervista fino a questo momento e Cristina Montepilli. Allora Cristina, ben arrivata, e so che avevi qualcosa da ricordarci però su questa importante diretta che si sta svolgendo e che sta seguendo appunto questi 2 giorni di convegno. Allora leggo tutto così almeno abbiamo chi ci segue che sa che questo è un convegno comunque trasmesso in diretta sulla nostra Radio Truman TV, sia il canale, quindi la web TV, quindi radiotruman.tv, e sul rinnovato canale YouTube. Ovviamente parliamo del nostro format Ligurians Grand Tour. Discovery Genova è un progetto collegato e Discovery Monaco idem, quindi grazie per avermi ceduto il microfono e continuo quindi. Perché era troppo lungo da ricordare, quindi insomma no, assolutamente. Beh, io a questo punto allora ti passo il microfono perché da questo momento sarai tu a seguire qui in diretta appunto i lavori del convegno. Ecco il microfono, Cristina. Rimanete con noi alla nostra diretta. Vai! Continuiamo la nostra diretta e le interviste ai protagonisti di questa Sulla rotta del corallo. Allora, lo skipper Riccardo Serio. Qualche domanda veramente su questo, quello che ti ha lasciato questa iniziativa, questa incredibile esperienza? Allora, sicuramente un'iniziativa fantastica che lega storia, sport. Ma c'è stato un momento in cui ti sei, come posso dire, detto ma questa è proprio un'avventura, non è poi così semplice girare per mar? Allora, al largo di Calasetta abbiamo incontrato un mare veramente teso, un vento che superava i 30 nodi e a un certo punto si è strappato un paterazzo, quindi un cavo d'acciaio che tiene l'albero, e siamo dovuti tornare indietro e grazie alle maestranze del luogo ci hanno riparato la barca, l'imbarcazione, siamo riusciti a proseguire. Quindi tanta collaborazione in mare e ci troviamo sicuramente alla prossima edizione. Grazie Riccardo. Grazie mille a voi. Ancora durante la nostra diretta, qui siamo nell'esposizione, quindi il primo piano del Museo del Mare, con l'esposizione organizzata da Enrico Lomellini di Tabarca. Seguiranno ancora altre interviste e rimanete con noi perché ovviamente le sorprese non sono finite.
perché no, siamo anche con i protagonisti dello staff tecnico e anche insomma il fotografo ufficiale sulla rotta del Corallo. Tommy, allora una domanda sulla tua città e cosa succederà a maggio? A Monaco ovviamente. Allora, innanzitutto il mese di giugno, 15 e 16 di giugno, praticamente c'è il quinto incontro dei siti storici Grimaldi. Cosa vuol dire questo? Che nel passato la famiglia Grimaldi aveva i suoi feudi in alcune città d'Italia e di Francia e anche in Corsica. Ci sarà questo quinto incontro dove siete tutti invitati a partecipare sulla piazza del Palais Princier. Ecco, ci sarà 2 giorni di festa con ovviamente degustazione di tutti i prodotti di queste grandi eccellenze, appunto anche di Canosa di Puglia, perché io rappresento e sono delegato della città appunto di Canosa. Sarete i benvenuti, potete fare tutto quel che volete, visitare i stand, fare assaggi, partecipare alla festa, partecipare anche alla proiezione di un filmato della storia dei Grimaldi sul Palazzo Princier e ovviamente anche il fuoco d'artificio nel finale. Ovviamente questo è il giorno di sabato, la domenica si replica, soltanto che ovviamente non ci sarà più la proiezione del filmato e poi anche diciamo i fuochi d'artificio. Però vi assicuro che essere con il principe Albert di Monaco è veramente un grande onore e un piacere, perché lui visiterà tutti i stand e sarà con tutti noi presente per 2 giorni. Grazie. Quindi Discovery Genova e anche ovviamente Discovery Monaco, 15 e 16 giugno ci troveremo quindi a Monaco per i siti Grimaldini. Buongiorno a tutti dalla traversata storica sulla rotta del Corallo. Oggi quinto giorno di navigazione. Siamo partiti da circa un'ora dal porto di Alghero, dove abbiamo effettuato la terza tappa tecnica, e oggi ci troviamo su Barca Sem, che si è aggiunta alla nostra flottiglia proprio da Alghero. Alle nostre spalle abbiamo l'altra imbarcazione Via col Vento, che ci segue in flottiglia fino a Carloforte, la destinazione di oggi. Carloforte, dove faremo semplicemente una tappa tecnica in attesa di ricongiungerci con le altre 2 imbarcazioni, insieme alle quali faremo poi rotta definitiva domani mattina verso l'isola di Cavarca, dove dovremo arrivare all'incirca la mattinata del giorno 8. Oggi il mare è buono, il vento ci è favorevole e abbiamo circa una giornata di navigazione prima di raggiungere appunto la destinazione finale. Per i prossimi aggiornamenti ci sentiamo sempre qui sulla rotta del Corallo. Tra i nostri ospiti del convegno ovviamente non poteva mancare Lorenzo, che ha fatto la traversata. Quindi Lorenzo, qualche veramente, non dico dettaglio, ma qualche storia, qualche aneddoto della traversata? Allora, la traversata chiaramente è stata un'avventura, come tutte le traversate. Su questo siamo partiti con un tempo buono, abbiamo visto balene la notte, siamo arrivati con un tempo cattivissimo a Carloforte, abbiamo provato a ripartire e è stato veramente difficoltoso. Abbiamo trovato un mare nel tragitto Carloforte-Tabarca dove sono state messe a dura prova le barche, gli equipaggi, la pazienza, gli stomaci. Col mare non si scherza. Col mare non si scherza mai. È stato bellissimo, un'avventura splendida. Enrico è stato sotto pressione tutto il tempo, poverino, perché chiaramente non riusciva, poi non essendo molto marino lui, non riusciva a capire i tempi, le problematiche, però è stata una cosa bellissima. Io tra l'altro sono carlofortino, mamma carlofortina, e quindi per me è stata una cosa, è stato un coronare. Io di Tabarca ne ho sempre sentito parlare da bambino e non l'avevo mai vista. È un ritrovarsi. È un ritrovarsi, navigo da quando sono bambino, vado a vela da quando sono bambino e per me è stato un traguardo. È stato un traguardo. Quindi avventura, storia e intimità. Sicuramente.
e amicizie, sono nate nuove amicizie degli equipaggi, della gente che avevamo a bordo, perché comunque abbiamo vissuto, vuoi non vuoi, insieme 15 giorni in 1 metro quadrato per uno, perché in barca così si vive, quindi il metro quadrato te lo cambi, chi cucina, chi aiuta, chi lavora, chi non sa fare qualcosa trova da fare sicuramente, non ci siamo annoiati. Grazie Lorenzo, quindi ci troviamo al prossimo Sulla Rotta. Speriamo. Nuova Tabarca, io sto spingendo in tutte le maniere. Vediamo a Nuova Tabarca. Arrivederci. Allora, insieme all'ambasciatore d'Italia piantiamo questo ulivo, simbolo di fratellanza fra la comunità di Pelli e la comunità di Tabarca. Donato e portato in questa terra percorrendo tantissime miglia nautiche. Quante sono? 800 miglia nautiche con i vascelli e le barche della Rotta del Corallo, edizione 2023, memoria al Francesco Lo Iudice. Bravo, procediamo alla cerimonia. Appoggiatela poi dopo. Gianni Repetto, Carlo Fortino, Doc e non solo tonno. Assolutamente no, certo, Carloforte è la capitale del tonno rosso, questo tonno prelibatissimo in tutte le salse, cotto in tutte le salse, viene pescato nell'ultima tonnara fissa del Mediterraneo, appunto lungo le coste settentrionali dell'isola di San Pietro. Durante il periodo maggio-giugno è il periodo di pesca e quindi invito tutti a venire a Carloforte per degustare questo prelibatissimo pesce che ha le carni rosse, le più prelibate, tant'è che i giapponesi lo importano e lo consumano crudo, che è una bontà assoluta. Quindi se venite, intanto non potete venire solo per il tonno, ma soprattutto voi genovesi o voi liguri dovete venire perché venite in terra sarda, ma in un pezzo di terra sarda che parla il ligure. Noi parliamo giornalmente, quotidianamente, in banca, a scuola, per le strade, il genovese antico del Ponente. Quindi verrete in un pezzo di Liguria che insomma sembra che abbia messo l'elica e si sia ormeggiato nelle coste sarde. Grazie, ripeto, per questo invito e non mancheremo a Carloforte. Assolutamente. Grazie. Siamo all'inaugurazione e procediamo con il taglio del nastro per questa incredibile inaugurazione. Siamo con Mauro Avvenente, abbiamo parlato finora del convegno, siamo stati al convegno, parliamo anche del museo, il Museo del Mare che ha ospitato questo convegno. Mauro Avvenente. Certo, questa struttura era la vecchia darsena del porto di Genova, dove venivano accatastate, vendute, smistate le merci che arrivavano da tutti i porti del Mediterraneo e anche del Mare Oceano, da quando nel 1492 il nostro caro concittadino Cristoforo Colombo aprì nuove rotte verso appunto le nuove terre. Paradossalmente proprio un genovese con questa sua enorme scoperta mise in crisi la città di Genova perché le rotte nuove dell'oceano consentivano agli stati più importanti, la Spagna con Carlo V, imperatore, che diceva sulle mie terre non tramonta mai il sole, perché aveva possedimenti in Europa, in ogni dove nel Mediterraneo, ma anche nel Nuovo Mondo. Gli inglesi, i francesi, e Genova invece era una potenza prettamente mediterranea. Nel Medioevo è stata una delle repubbliche marinare, se non la più importante.
ha avuto possedimenti nel Mar Egeo, nel mare orientale, insomma ha avuto i fondaci, quelli che erano i luoghi dove si scambiavano le merci. La lingua genovese era la lingua ufficiale di tutti i porti più importanti del Mediterraneo. Poi piano piano le alleanze politiche cambiarono. Ai noi. Esatto, ai noi. Genova passò sotto l'influenza francese e Genova, più che una potenza militare, è sempre stata una potenza commerciale ed economica. E attraverso il Banco di San Giorgio prestava soldi a tutte le corti europee più importanti, e questa fu una cosa bellissima perché da un lato, come posso dire, ne sanciva la potenza e l'opulenza, dall'altro fu una delle cause, delle concause, che dopo il congresso di Vienna 1814, dopo la ventata napoleonica che sconvolse l'Europa intera, l'unico Stato che non fu messo nelle condizioni di ritornare alla posizione ex ante fu proprio la Repubblica di Genova, che fu annessa ai Savoia, e questo non glielo perdoneremo mai. E con questo concludiamo l'intervento di Mauro Benenti, che ovviamente ha parlato della storia della nostra città e di questo bellissimo museo. Grazie, buonasera a tutti. Buongiorno a tutti, mi chiamo Tommaso Sansone, sono incaricato d'affari presso l'Ambasciata d'Italia a Tunisi. Per chi non avesse dimestichezza con i gradi e la funzione della carriera diplomatica, l'incaricato d'affari è colui che garantisce la transizione in una fase che divide la partenza del precedente ambasciatore e l'arrivo del nuovo ambasciatore, arrivo che avverrà nei prossimi giorni. Quindi sono molto lieto di raccogliere l'invito dei curatori di questo convegno, soprattutto nella persona del dottore Enrico Ottonello Lomellini di Tabarca, per rivolgermi, diciamo, al pubblico oggi presente, in particolare al sindaco di Genova Marco Bucci, al console tunisino Omar Amin Abdallah e al coordinatore degli ambasciatori di Genova del mondo Giuseppe Franceschelli. Sappiamo bene che il convegno di oggi è il punto di arrivo, di conclusione dell'evento che si è svolto la scorsa estate, patrocinato da questa ambasciata, denominato Sulla rotta del Corallo, quindi la storica traversata da Pegli a Tabarca fino a Carloforte, nel ricordo dell'epopea dei cosiddetti tabarchini, quindi della comunità di origine genovese che ha popolato questa terra nel periodo tra il XVI e il XVIII secolo, lasciando tracce ancora oggi visibili, e che ha dato poi luogo alla storica diaspora tabarchina, che oggi è ancora presente nell'isola di Carloforte, a Calasetta, e nel sud-est della Spagna, nei pressi di Alicante. Quindi l'Ambasciata d'Italia è sempre disponibile a concedere il proprio patrocinio a questo tipo di evento, e quindi a nome dell'ambasciata e dei miei colleghi rivolgo un caloroso saluto a tutte le persone presenti a questo convegno oggi e vi ringrazio di nuovo dell'attenzione. Format Ligurians Grand Tour, Museo del Mare. Paola Pesce Maineri, il nostro assessore allo sport, all'ambiente, agli eventi e al turismo. Allora Paola, veramente il veleggiando abbiamo fatto insieme, veleggiando, riproponiamo nuovamente il nuovo veleggiando insieme alla rotta del Corallo l'anno scorso. Quest'anno vediamo, non so che cosa potremo spoilerare, però Genova intanto protagonista. Sì, allora grazie mille. Genova protagonista dello sport ancora, con Genova Capitale dello Sport 2024, e come municipio settimo ponente siamo sicuramente attivi e in linea col Comune di Genova per fare tanti eventi, tante attività. L'anno scorso abbiamo fatto partire Enrico Ottonello Lomellini per la rotta del Corallo, questa regata storica non competitiva, e insieme a lui tante barche a vela, bambini, attività. Per quest'anno cosa facciamo? Cristina? Spoileriamo e faremo comunque iniziative con sport, eventi e
nuove generazioni, direi. Sì, direi proprio di sì, è l'anno giusto, è sempre l'anno giusto per fare sport, ma in questo caso ancora di più. Dobbiamo mettere tutti in movimento, sul mare, nel gioco, nelle attività, sulla spiaggia, e quindi io sono disponibile, come sai, a fare qualcosa di bello, e quindi volentieri. Vi lascio con lo splendido sorriso del nostro assessore. Grazie, sei molto gentile, anche tu, è sempre bello vederti. Ciao!